Siamo noi, siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi! Siamo noi, siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi! Edo! Edo! Siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi, i campioni dell'Italia, siamo noi! Buongiorno, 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 buongiorno! Una battuta mister al volo, per dimanio! Attenzione! Buonasera, buonasera, buonasera! Buonasera! A mangiare, a mangiare! Buonasera, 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 Salute! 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 Buonasera! Buonasera! Ragazzi! Ciao! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.